Questo è quello vero vincente. Sì, quello che hanno vinto. È stato staccato da questo pacchetto il gratta e vinci da 2 milioni di euro segnalato da questa mattina nel sito dell'Agenzia dei Monopoli di Stato. Una sorpresa anche per Mark Wang, il titolare del bar Sveglia davanti alla stazione dei treni di Castelfranco. E anch'io sono andato nel sito e praticamente lì c'era la vincita, diciamo, 20 euro il maxi miliardario. Quello che diciamo da me qua vendo di più, non è mai capitato, cioè comunque i 10.000 e i 1.500 diciamo che li vincono spesso, però una cifra così mai. Che il bar sia tra quelli considerati fortunati lo dimostra il tagliando staccato poco prima del nostro arrivo, 500 euro con un gratta e vinci da 5 euro. Ma non vediamo nessun gatto portafortuna tipici proprio della cultura cinese, come mai? Diciamo che quelle cose sinceramente a me non interessa tanto e penso magari sono io quello che porto veramente fortuna al posto del gatto. Chi è che viene qui di solito a giocare a gratta e vinci? È un po' di, cioè, di tutti, cioè, sia lavoratori che anche tanti di passaggio, hai capito? Quindi non abbiamo proprio idea di chi fosse. Ma scegli tu o scelgono loro la schedina? Guarda, tante volte li lascio scegliere. Quindi quello che ha vinto i 2 milioni di euro se l'ha scelto lui, insomma. Quello non posso dire, veramente non so perché tanti, come ho detto, prendono anche i pacchi interi. C'è chi è arrivato a comprare 600 euro di gratta e vinci in un colpo solo aspettando un treno e chi invece non passa giorno che non tenti la fortuna grattando un foglietto da 20 euro. E Mark spera che sia uno di questi ultimi il vincitore. Tu dici insomma che speriamo che questi soldi vadano a uno che ha bisogno. Sì, quello sicuro come tutti, no? Se uno ha già tanti soldi è inutile che vada là, hai capito? Cioè, quello è il discorso. Ma cosa vuoi dire a quello che ha vinto? Spero che ritorni e almeno, boh, non so, beviamo un caffè insieme, tutto qua, nient'altro. Ma di una cosa anche Mark è certo. E se li avessi vinti tu questi 2 milioni di euro, cosa Avrei già faresti? chiuso, venduto tutto. Non sarei neanche qua a fare questa intervista.